Sì, erano molte. E tutta l'Argentina che non stanno a lavorare. Il 12:05 del pomeriggio la nave si avviò e io mi sono messa a piangere, che lasciavo l'Italia. Piangevano tutti, piangevano perché si distaccavano, effettivamente si erano distaccati. E c'erano state persone, prima di questa ondata di familiari, si sono perdute. Tante mie cugine, zie, sono rimaste lì e sono che è morte, che vivere, e questa è la fine dell'Argentina. Questa è la mia terra, la terra dei miei padri, la terra che mi ha generato, nutrito e protetto. È la terra della mia infanzia e giovinezza, la terra dei miei ricordi, la terra dei miei figli. Ho attraversato questo mare ed un altro mare ancora, infinito, interminabile, che mi ha portato lontano da tutto, dai miei cari, dalla mia adorata terra, terra di Calabria, terra di emigranti. Questo è dove sono nato io, nella mia casa. Di mattina mi alzavo qua, era una cosa bella che giocavamo alla palla, giocavamo. Io ero molto felice qua. E stavamo tanto felici e contenti, però dopo, con la cosa della guerra, mi ha fatto andare all'Argentina. Però mio padre voleva stare qua. Ma, che cosa fa? Avrei stesso contento, ma che non è merca tuo papà. Oh, Vicenzino mio, come hai a fare solo bene mamma? Tutto sto viaggio, solo a Danà, 16 ore. A me mi scatto il cuore. La Calabria è terra di emigrazione, di grandi sofferenze, di grande passione, ma di grandi disagi familiari, perché quando i nostri padri partivano, i figli crescevano senza l'educazione paterna e le madri avevano il doppio compito di essere padri e madri, quindi anche culture ed educazione particolare hanno avuto i calabresi. Di notte si dormiva in un camerone tutto pieno di ruggine, che era di carica, una nave di carica piccolina, con le lettine erano fatte a dondola, si gondolava, si oscillava. Io conosci a mio padre nel porto di Buenos Aires. O sea, mio padre stava in Argentina e quando noi fuimos para Buenos Aires, yo acababa de conocer a mi padre. Mi padre me lo presentaron en el puerto de Buenos Aires. Ya no estás más a mi lado, corazón. Yo en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tu beso yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Cuando sono arrivate stavo troppo emozionate pensando alla mia mamma che l'ho lasciata in Italia, e mia sorella, però ho trovato mio padre con i zii, con i parenti che mi hanno tenuto come un figlio. Io ero il più piccolo dei paesani. La storia di un amor come non hay otro igual, che me hizo comprender todo el bien, todo el mal, y le dio luz a mi vida apagándola después. Ay, qué vida
tanta locura, corazón, sin tu amor no viviré.